a va bene destra 4 lunga 200 dosso dritto destra 4 dal sinistra 50 sinistra 400 sinistra 400 attenzione destra 3 attenzione destra 3 intornante sinistra 50 tornante destro 50 tornante sinistro per tornante destro 50 destra 4 in sinistra 3 attenzione ponte attenzione ponte destra 4 taglia sul sinistra 4 50 destra piena 50 destra 4 destra 4 destra 4 asfalto 50 destra 4 piena 50 destra 4 50 50 al bivio sul dosso sinistra 3 vai scuola sinistra 3 sul bivio bene per sinistra 4 piena 300 occhio alla chicane entra destra destra 2 bellissima bellissima 300 dosso in destra 4 terra destra 4 terra 50 sinistra 3 100 destra 4 per sinistra 4 per sinistra piena piena 100 destra 3 attenzione ponte attenzione al ponte vai per sinistra 4 piena asfalto 150 destra 4 terra 100 sinistra 4 50 destra 4 per destra 4 intornante destro intornante destro per tornante sinistro 200 a vista 15 quasi come me destra 4 50 sinistra 3 intornante destro lungo 50 intornante sinistro intornante sinistro intornante sinistro intornante sinistro 50 fantastico destra 4 50 destra 4 50 destra 4 piena 50 destra 4 destra in sinistra 200 200 sinistra 50 sinistra 50 sinistra 50 destra 300 300 300 sul dosso sinistra 4 sul dosso sinistra 4 50 sinistra 4 300 a vista 300 a vista destra 200 vai vai falla correre 200 dopo il ponte destra 4 bravo 300 vista non si vede ma lo stesso sinistra 4 sinistra 4 200 50 sinistra 4 per destra 4 fine fine si vede un cazzo